Non può essere. Amore mio, amore, amore mio, svegliati, ma che succede? Amore mio, mi senti? Valentina, Valentina, aiuto! Qualcuno mi aiuti, per favore! Che succede? Valentina, rispondimi, per favore. Non reagisce, Benji, non riesco a svegliarla. Hai dato un bacio? Sì, gliel'ho dato. Un bacio vero? Sì, però non si è svegliata, Benji. Beh, non so, magari tu non sei il suo principe azzurro. No, no, forse il saggio ha detto la verità. Che ti ha detto il saggio? Mi ha detto che Valentina non è la donna della mia vita. Ti ha detto questo? Sì, Benji, mi hanno teso una trappola. Chi ti ha teso una trappola? Valentina, amore, amore mio, il saggio mi ha montito. Mi ha detto che se avessi fatto quello che mi chiedeva, ti saresti rispecchiata. Amore, mi senti? Ivo, Valentina, si riprenderà. Benji, tu non capisci. Mi sono comportato come un traditore. Beh, però anche io avrei fatto lo stesso per Valentina. Amore mio, sono Ivo. Ehi.